Un pacchetto di nazionale Mario, figlio mio, quanto sei bello Eh, se ti vedesse tuo padre Mi somiglia ancora di più in divisa Beh, come ti trovi in accademia? Stai bene? Sì, molto bene E qui come vanno le cose? Beh, così Mamma, preferiresti avere un figliolo che lavorasse Che ti aiutasse, non è vero? No, tuo padre sognava di vederti pilota da quando eri bambino E anche se ho sempre tanta paura, tu un giorno lo diventerai Eh, lì, ti ha visto Maria? Sì Sì, senti, va a fare due passi, io ti preparo una merendina Voglio che tutti ti vedano in divisa, stai tanto bene Ciao, tesoro Signore, perché te sa la fine? Signore, quello è mio figlio